questo è sostanzialmente quello che è successo. Siamo entrati nella scia, se volete, di quello che rimaneva di una grande cometa e il pianeta è stato letteralmente bombardato da questi impatti. Troviamo traccia, come ripeto, di quello che è successo ovunque. È chiaro che dopo una catastrofe del genere, in cui viene azzerata la cultura, in cui viene azzerata la tecnologia, viene azzerato tutto, le tracce vanno interpretate e vanno lette. Questa è una traccia molto interessante, questo è un bellissimo libro, vi faccio notare, di fine 1800, Alessandro, giusto per dire, se volete trovare le tracce della verità, non leggete tutto quello che è stato scritto negli ultimi 100 anni, andate un po' più indietro, vedete che troverete le tracce della verità. È stato scritto da Robert Grant Halliburton e si chiama Il Festival della Morte. Questo signore ha svolto una ricerca brillantissima, questo libro mi ha entusiasmato, e parte sostanzialmente dal fatto che, per esempio, quando gli spagnoli sono arrivati in Messico, hanno scoperto con loro grande sorpresa che gli aztechi commemoravano la festa dei morti gli stessi 3 giorni innanzitutto, e gli stessi 3 giorni in cui la commemoravamo noi cattolici. Non è possibile una cosa così, c'è una coincidenza fuori da non fatto, con rituali simili, ok? Com'è possibile questa cosa? Beh, facendo delle ulteriori indagini, questo signore ha scoperto che questa usanza di commemorare i morti è presente in tutte le culture del pianeta, ma tutte vuol dire fino agli aborigeni australiani, ed è sempre presente nei giorni a cavallo di fine ottobre e inizio novembre, che evidentemente non è una coincidenza. E quindi si è domandato: ma che cos'è questa festività dei morti? Perché noi festeggiamo i morti tutti nello stesso periodo? E che cos'è che ha unito queste celebrazioni in tutto il pianeta? Beh, la risposta è banale. O ti metti d'accordo e dici che gli aborigeni parlavano con gli aztechi parlavano con i greci, con tutti gli altri, si sono messi d'accordo e hanno deciso che la festività dei morti era quella insieme, chiaramente è un'ipotesi da scartare, o l'altra ipotesi è che si tratta di una commemorazione di un evento reale che hanno visto tutti. È anche molto interessante che si capisce che ciò che è arrivato a noi di questa usanza proviene dall'emisfero sud del pianeta e proviene da qualche parte delle isole sperdute dell'Oceano Pacifico. Questo è un argomento che meriterà ulteriore attenzione, perché se è arrivato da lì, evidentemente lì c'era una forma di civiltà, una forma di intelligenza dove oggi c'è acqua e qualche puntino che ogni tanto spunta fuori, che casualmente sulla puntina di queste isole pacifiche ci sono delle costruzioni megalitiche che non capiamo come, da chi e quando siano state fatte. Bene, questo signore ha fatto una brillante ricostruzione che nella buona sostanza ci conduce a dire che i giorni che andremo a celebrare all'inizio di novembre, che noi chiamiamo le festività di ogni santi e dei morti eccetera, siano in realtà la commemorazione dei caduti dell'ultimo giudizio universale, dell'ultimo grande cataclisma del pianeta. Tutti i popoli del pianeta commemorano, senza più saperlo, i loro defunti in quel grande cataclisma. Il motivo per cui tutti lo sappiamo è perché chi è sopravvissuto, cosa volete che abbia raccontato intorno a un focolare ai figli, se non il fatto che l'anno prima c'è stato il grande cataclisma e lui si è salvato in maniera miracolosa. E piano piano questo racconto ci è arrivato in tutte le culture, chiaramente modificato, leggermente cambiato, eccetera, ma poi dopo con gli studi, quando si va a risalire, si capisce qual è questa origine. E non è un caso che le comete, ancora fino a 50-100 anni fa, erano sempre raffigurate ovunque come un sintomo di qualcosa di negativo, un cattivo presagio, portatrici di sventura. Queste sono alcune raffigurazioni degli ultimi 2, 3, 4 secoli, dove le comete vengono sempre comunque raffigurate come qualcosa portatrice di sventura, di incendi, di distruzioni, addirittura di
problemi genetici, non saprei neanche io come definirli. Si vede molto bene che la cometa non era assolutamente qualche cosa di simpatico e benevolo come noi oggi tendiamo a celebrare le piogge di meteoriti, no? Questa è una rappresentazione un po' particolare perché ci introduce un altro di queste evidenze che sono rimaste di questo grande cataclisma nella storia che viviamo ancora noi proprio in questi giorni. Questa è una delle rappresentazioni simboliche che si trova tantissimo di una cometa. In inglese viene chiamata Broom Star, che vuol dire la stella a scopa, proprio perché ricorda una scopa, no? C'è un altro modo di definirle, le comete, comete, che è una parola greca che vuol dire chioma dai capelli lunghi. Anche quella la ritroviamo ovunque nella mitologia e nella storia. Ma fermiamoci su questa scopa. Qual è l'altra festività che si celebra in questi giorni, che si riesce facilmente a legare a quello? Halloween. Halloween, contrariamente a quanto si possa pensare, non è una festività anglosassone, non è una festività consumistica. Per esempio, le prime tracce della festa di Halloween arrivano dalle Filippine, di nuovo dal sud dell'Oceano Pacifico, dove i ragazzini nei giorni di Halloween erano soliti bussare alle porte e chiedere se gli davano del cibo o se volevano il dispetto, lo scherzetto del genere. Quindi quello che noi viviamo oggi è la rappresentazione consumistica di questa festa. I contadini irlandesi, per esempio, dicono che nei giorni di Halloween gli spiriti del male, i demoni, sono vicini al pianeta, quindi è bene non uscire, è bene stare chiusi in casa. Tutte le celebrazioni di questi giorni si celebrano accendendo degli enormi falò, quindi rievocando in qualche modo gli effetti di questo grande cataclisma. Quindi Halloween, la festa pagana, non è altro che un'altra versione della festa cristiana dei morti. Come vedete, insomma, si è già stravolto tutto quello che ci hanno insegnato. Io sorrido quando vedo che il prete cattolico dà del pagano a quello che festeggia Halloween e quello che festeggia Halloween dà del bigotto a quello che festeggia. Non sanno tutte e due che stanno festeggiando qualcosa che c'è poco da festeggiare, perché è la commemorazione del più grande cataclisma che ha vissuto l'umanità.